Buongiorno, sono Wina Vallon e oggi sono a cavallo, perché visto che facciamo un piccolo viaggio, meglio andare a cavallo che a piedi. Bon, vi invito a fare lo stesso, perché mi dovete seguire, il ritmo è sostenuto. Bon. Allora, vi chiedete ma dove andiamo oggi? Dove andiamo? Ma dove ci porta questo? È vero, avete ragione. Purtroppo è un luogo dove siamo già andati. Questo luogo è chiaramente le piramidi di Gizeh, ma vedremo oggi che le piramidi di Gizeh ci permetteranno di fare un giretto che andrà molto al di là di ciò che pensavamo possibile prima. Allora, infatti sono caduto, se si può dire, non dal cavallo, ma su un video, su un film un po' strano sui piramidi e il loro significato profondo che mi è molto interessato e infatti tutto il percorso del filmato, che di quale vedrete in alcune foto il riferimento sul video, tutte mi è sembrata meravigliose e magnifico, salvo le conclusioni che sono un proprio disastro, perciò c'è tutta un'inchiesta molto approfondita per dimostrare quanto l'egittologia in realtà è imprigionato completamente nella sua credenza che l'umanità sta seguendo un'evoluzione che perciò nel tempo della costruzione delle piramidi gli umani erano dei primitivi e perciò che hanno colpito tutto con un martello e una pietra, neanche martello, pietra, e hanno portato delle mazze di pietra assolutamente tremendo che venivano da 900 chilometri solo sulle spalle, tirando, E allora, chiaramente sappiamo che nessuno ha un'idea precisa di come sono stato costruito. Purtroppo, malgrado i tempi secolari che sono passati, e siamo in questo. Allora, mano a mano che seguivo un po' questa molto interessante trasmissione, mi arrivavano anche tutto il perché di come era così e infatti alla fine mi è arrivato il significato della Sfinge. Chiaramente non siete obbligato per niente di seguire le mie percezioni, il mio ragionamento, ma devo dire che mi ha piuttosto soddisfatto e quasi meravigliato. Allora, entriamo un po' in questo percorso molto simpatico che ci va a portare nella grande piramide di Gizeh. E allora lasciamo il nostro maestro, diciamo, cinematografico passare all'azione e cominciare a mandarci la foto, la percezione delle tre piramidi. Che cosa apparirà adesso? Voilà. Allora, diciamo una cosa, lo vedremo dopo. C'è Robert Bauval che ha totalmente collegato le tre piramidi che vediamo qua con la costellazione di Orione. Vedremo dopo gli elementi che con il cinturone della costellazione di Orione e ciò che appare un po' in tutta questa approfondimento della tradizione egizia e non solo egizia, vedremo che c'è un collegamento fra tutte le strutture archeologiche sul pianeta
ciò che succede è che il collegamento con le stelle è un riferimento permanente che troveremo per esempio a Palenque in Yucatan attraverso la tomba di Pacal-Botan e che troviamo a Teotihuacan in Messico, dovunque ci sono con la piramide del Sole e della Luna e di Quetzalcoatl. Bon. Perciò proseguiamo e vediamo un po' che la cosa abbastanza straordinaria in questo studio che ho visto è che prima ci sono un mare di luoghi con delle pietre, dei blocchi, delle tonnellate che sono scolpite al millimetro, che si incastrano uno nell'altro e in quale le varie pietre non hanno assolutamente la stessa taglia. E apparentemente il fatto che abbiano così delle taglie diverse che si incastrano crea una libertà di movimento, una flessibilità delle costruzioni che le rende, diciamo, invulnerabili ai terremoti. E allora questo significa che tanti migliaia di anni fa avevano le chiavi, diciamo, di proteggere queste costruzioni dai pericoli, dei movimenti terrestri. E quando pensiamo che Alessandria è stata distrutta e molte città importanti sono state distrutte dai terremoti e che le piramidi ci sono sempre, perciò proseguiamo nella nostra visione delle foto e giustamente sembra che dappertutto queste costruzioni megalitiche che hanno per rappresentazione numero uno giustamente la perfetta precisione di come sono tagliate le pietre, che queste costruzioni hanno un collegamento assolutamente straordinario tra di loro. E qua vedete, per esempio, Mohenjo-Daro è in Pakistan, è anche un sito piramidale, ma vedete che c'è questo collegamento fra Nazca e Angkor Wat da una parte e ci sono degli angoli molto interessanti che sono sempre degli angoli di 30 gradi che collegano le varie costruzioni. Proseguiamo sulla visione un po' di queste strutture. Voilà. Allora avete qua un'altra linea che direttamente parte dall'isola di Pasqua e dopo passa da Nazca, Ollantaytambo, Machu Picchu, Sacsayhuaman a Cusco, perciò tutti i grandi siti del Perù e arrivano a Gizeh. E tutto questo su una linea dritta, che è qualcosa di abbastanza impressionante. E di nuovo tutte queste costruzioni, ho avuto la fortuna di andare dappertutto, sono caratterizzate da queste pietre che pesano tonnellate, che sono scolpite, non si può neanche passare un foglio tra i due blocchi e non c'è cemento, niente. Come hanno potuto fare questo? Perciò proseguiamo un po' per vedere questi collegamenti impressionanti. Qua vedete con la linea dell'equatore di nuovo questi monumenti, questa linea che raggiunge Nazca, l'isola di Pasqua a Gizeh, forma con l'equatore un angolo di 30 gradi, abbastanza straordinario.
Perciò proseguiamo. Voilà, perciò qua si raggiungono le due linee, sempre con questo angolo, e qua vedete chiaramente Teotihuacan che raggiunge dall'altra parte un sito in Cina piramidale estremamente importante che è molto poco conosciuto perché i cinesi non lo pubblicizzano, ma dove ci sono decine di piramidi giganti e vediamo di nuovo questo collegamento straordinario. E abbiamo un ultimo collegamento abbastanza incredibile che corrisponde su un'altra foto a una linea circolare intorno al pianeta dove sono messi, voilà, avete qua sulla linea rossa quasi tutti i monumenti megalitici con questi tempi che pesano tonnellate si iscrivono su questo circolo intorno al pianeta. Un elemento molto importante che risale di questo, penso che ce n'è un altro dopo, che risale di questo filmato è che sembra che con il carbonio 14 possiamo misurare la data della pietra, ma non di quando è stato scolpito. Diciamo che la domanda è fondamentale: come mai tante civiltà che hanno costruito dei templi attraverso dei blocchi di pietra assolutamente giganti e che, diciamo, sono apparse a delle epoche differenti in questo pianeta, comunque vengono tutte, diciamo, allineate su sia delle linee dritte, sia su questo circolo intorno al pianeta. E siamo veramente davanti a questa interrogazione, come se c'era un piano generale, un piano globale, e come se questo piano globale fosse indipendente del tempo della successione dei periodi temporali su questo pianeta. Come tutto questo è possibile? E allora torniamo un po' adesso, mi sembra, verso le piramidi di Gizeh. Qua abbiamo anche la grande piramide e sembra che non era solo, diciamo, con 4 lati, ma 8. Perciò esattamente a metà di ogni dei 4 lati principali c'è una linea profonda che sembra che divide in 8 la piramide, e gli egittologi dicono che è un caso e che in ogni modo era coperto, era tutta coperta e probabilmente sono stati dei movimenti della piramide, ma è impossibile che siano stati dei movimenti quando vedete è di una matematica assolutamente impressionante. La foto dopo mostra queste, voilà, qua vedete le linee profonde che sono scolpite nella pietra e perciò che sembra che la piramide corrispondeva in un certo modo anche al numero 8. Perciò come è possibile tutto questo? Perché? Che significato ha? Che cosa ci volevano dire? Voilà. E allora, una cosa molto importante che poche persone sanno anche che
nell'egittologia c'è il mondo dei vivi, il mondo dei morti, ma c'è un terzo mondo che è la casa di Osiride. Osiride, dopo di essere stato un grande faraone, è diventato il re del mondo dei morti e chi arrivava nel mondo di Osiride era immortale. Perciò c'è il mondo dei vivi, dei morti e dei immortali. E la domanda che ci possiamo fare è come è possibile che avevano una percezione così non duale della realtà. E allora è molto interessante perché vita e morte siamo sul 2. Vita e morte, immortalità, passiamo al 3. E sappiamo che la triangolazione è un elemento assolutamente fondamentale in tutte le tradizioni. Perciò Osiride regna in un mondo intermediario in quale lui rappresenta il simbolo della vittoria dell'immortalità sulla morte. Mistero, mistero, mistero. Allora proseguiamo, vediamo un po'. E giustamente ciò che è molto interessante, e probabilmente lo vedremo con la foto consecutiva, voilà, è quella. E se volete, dopo faremo la pratica, ma volevo fare un po' di presentazione, perciò sembra anche che i 4 angoli della piramide sono collegate a 4 costellazioni: Toro, Leo, Scorpio e Acquario. E allora questo chiaramente ci porta al collegamento della tradizione egizia con le stelle. Vi ricordo che Osiride è sempre considerato come un'emanazione della costellazione di Orione e che Iside è una rappresentazione della stella Sirio. E sappiamo che nel cielo Sirio la stella più brillante del cielo per noi, quando a luglio arrivava in visione all'orizzonte, significava il comincio dei movimenti di quando il Nilo cresceva e invadeva i campi per fertilizzarli. Perciò in più ogni di queste, sembra che nella tradizione dell'Egitto antico, ogni costellazione era collegata con una stella particolare di questa costellazione. Perciò per il Toro era Aldebaran, per il Leo era Regulus, per il Scorpio era Antares e per l'Acquario era Fomalaut, che adesso si trova nel pesce ma che in questo tempo era in Acquario. E perciò sappiamo che c'era anche in Caldea un'astrologia estremamente evoluta, perciò questa gente lavorava con le stelle, conoscevano i pianeti del nostro sistema solare, altrimenti non avrebbe esistito nessuna astrologia. Allora, che significa tutto questo? Da dove potevano venire questi personaggi? Da dove poteva arrivare questa scienza? Da dove era possibile di costruire delle strutture talmente geniali architettonicamente
che non sappiamo assolutamente ancora come sono state costruite. Vale per l'isola di Pasqua, vale per molte, per esempio a Sacsayhuamán in Perù, sopra Cusco, la detta cittadella di Cuscahuamán anche è costruita con delle pietre gigantissime. E una cosa molto straordinaria per terminare questo è che più le strutture sono vecchie e più la perfezione della costruzione si può validare. Come se dopo di queste costruzioni incredibili c'è stata una decadenza. Ma questo chiaramente rimette assolutamente in discussione, come posso dire, la superiorità della nostra epoca e lascia pensare che in realtà avevano dei mezzi straordinari di costruzione, una tecnologia molto avanzata. Per esempio, mi ricordo in una visita in Perù che ci sono tutti questi oggetti che non sappiamo mettere nella storia dell'umanità, e uno di questi oggetti sembrava di essere un computer, una cosa similare, e perciò tutto ciò che la scienza non fa entrare in questa visione evolutiva della nostra storia viene letteralmente eliminata. E allora, proseguendo, vorrei per terminare passare non più alla visione di una piramide, ma vorrei che vediamo il collegamento fra le tre piramidi e la costellazione di Orione. Voilà. Perciò questa è la rappresentazione, la grande piramide, e vediamo che i canali, diciamo, ci sono alcuni canali di quali non si sa molto bene a che cosa servono, che sono collegati a Orione, Sirio da una parte, la grande orsa e la piccola orsa, secondo le misure che hanno fatto alcuni egittologi un po' fuori delle norme. Questo rappresentano giustamente Aldébaran, Régulus, Antares e Fomalhaut, che sono in collegamento con le quattro facce della piramide, e sembra perciò che la piramide è un orologio astrologico che ci mette in collegamento con il mondo stellare. E allora l'idea qua è che siamo permanentemente sotto lo sguardo delle stelle, e se volete anche qua avete la relazione fra il cinturone di Orione a sinistra e la costellazione di Orione e le tre piramidi che sembrano assolutamente allineate sullo stesso asso, e la piccola piramide Mykerinos è leggermente spostato e con un'inclinazione angolare esattamente identica a quella della stella più piccola del cinturone di Orione. C'è un libro molto interessante scritto da Robert Bauval su questo. Perciò ci ritroviamo davanti a questo enigma totale. Com'è possibile che lavoravano con le stelle molto chiaramente, avevano una visione gigantissima del collegamento della Terra con l'universo, e che
insegnamento possiamo tirare di questo? E allora vi ricordo che una base assoluta di ciò che proviamo di sperimentare sia nei corsi che di meditazione Merkabah particolarmente che durante queste trasmissioni, che lo scopo completamente è di farci ricordare che non siamo degli esseri umani in un corpo umano, siamo degli esseri cosmici di quale una piccola parte ha biloccato in un corpo fisico. Perciò si tratta di cambiare assolutamente il nostro punto di vista. Non è che quando abbiamo fatto questo lavoro di bilocazione, perciò prendere una parte di noi per spostarsi e andare in un'altra parte, abbiamo usato la bilocazione, ma vi ricordo che l'esempio fondamentale è quello di Vishnu, che fa bilocare una parte di se stesso quando le situazioni planetarie sono molto in pericolo, e perciò Vishnu usa la bilocazione per mandare Vishnu, la coscienza, diciamo, stellare, il Cristo, l'amore che riempie l'integralità della creazione, manda una parte di se stesso sulla terra per aiutare l'umanità quando ce n'è bisogno. Questo è una bilocazione. È una bilocazione dall'alto verso il basso. E che cosa è la creazione del mondo da Dio? È una bilocazione. Dio l'unità crea la Trinità e dalla Trinità proietta una parte di se stesso nell'infinità dello spazio che ha creato e perciò biloca letteralmente se stesso in tutto lo spazio per creare sia il tempo che tutte le forme di vita esistendo in questo spazio infinito. Perciò tutto funziona con la bilocazione. Perciò in questo caso noi siamo delle bilocazioni della nostra coscienza divina. Siamo delle bilocazioni del nostro spirito, il nostro spirito è uno con il tutto, non esiste la separazione. E allora, perciò se siamo delle bilocazioni del tutto, una proiezione della nostra coscienza unita con il tutto nel piano fisico, chiaramente una parte di noi si trova nelle stelle e questa coscienza stellare che si trova nelle stelle viene proiettata fino a creare un corpo fisico qua nella materia. E allora in che cosa consiste l'immortalità? L'immortalità consiste a ricordarci che in realtà il corpo fisico è unicamente una bilocazione della potenza divina che unita all'integralità di tutto ciò che esiste nell'universo. E perciò si tratta, se volete, con rampicare progressivamente dall'illusione della separazione verso la cima dell'unità per riattivare la memoria che siamo costituiti di polvere e di stella e quando quando ci saremo ricordati che una polvere di stelle avremo compito la nostra missione di portare il divino nella materia. E allora a questo punto diventa estremamente interessante perché là possiamo capire adesso il mistero della Sfinge. Perché adesso
andiamo verso la Sfinge, vediamo la Sfinge. E allora, che cos'è la Sfinge? La Sfinge ha un corpo di leone e una testa di uomo. È estremamente interessante questo, perché non significherebbe che l'uomo ha un corpo di animale e una testa, diciamo, umana. E ho sempre detto che tutto il nostro lavoro consista a passare dall'uomo animale all'uomo angelico. E allora, se volete, la Sfinge rappresenta l'asse astrologico del leone e dell'acquario. E la Sfinge ha lo sguardo che segue le stelle nel loro movimento ciclico di 26.000 anni e perciò la Sfinge è il guardiano delle stelle sulla Terra e nello stesso tempo rappresenta l'essere umano con tutte le sue interrogazioni. Qual è la mia relazione con le stelle? Qual è il mio collegamento, il mio ruolo nell'universo? E la chiave è quando la tua coscienza divina rappresentata dalla testa, perciò il controllo, la consapevolezza del fatto che il tuo corpo è un corpo di animale e quando avrai riuscito a unire questo corpo di animale, la tua testa, per metterlo al servizio delle stelle, passerai dall'uomo animale all'uomo divinizzato e supererai l'illusione della morte, arriverai nel mondo dell'immortalità di Osiris. E la Sfinge rappresenta anche l'asse leone-acquario e può darsi che ci dice quando arriveremo all'epoca dell'acquario, il momento arriverà per te di soluzionare l'enigma della Sfinge. E nell'epoca dell'acquario adesso siamo. E vediamo che l'epoca dell'acquario è l'epoca della conquista dello spazio, dell'interrogazione sopra il posizionamento della Terra nell'universo, della ricerca se per caso non ci sono altre forme di vite in giro. E sembra che Orione sia una delle rare per il momento strutture dove hanno incontrato ossigeno. Perciò in questo caso tutto questo le piramidi potrebbero essere state, diciamo, delle antenne per collegarci alla costellazione di Orione, che sarebbe la nostra madre terra, e grazie a quale diciamo che rimanendo con la Sfinge veramente e le tre piramidi sono la Sfinge il guardiano di questo spazio infinito e di tutte le stelle, mentre le tre piramidi sono, diciamo, le antenne che mantengono il collegamento con Orione e anche con Sirio, sicuramente da dove veniamo, e ci sono anche delle tradizioni dicendo che i fondatori della civiltà, dell'essere umano stesso, parzialmente, non esclusivamente, venivano di Orione.
Perciò, se volete, il lavoro che stiamo facendo da un po' di tempo e di nuovo che presento nel giro di meditazione Merkabah Matrimondiale, sapendo che Merkabah è veramente l'essenza della tradizione dell'Egitto. Questo lavoro ha per fine di permetterci di stabilire definitivamente il nostro collegamento con le stelle e di fare ricordare alle cellule del nostro corpo fisico la nostra memoria stellare. Ogni cellula è una stella della nostra galassia. Ci sono miliardi di stelle nella nostra galassia, come ci siano miliardi di cellule nel nostro corpo, tutto assolutamente collegato. E allora la domanda fondamentale è come ricordarci. E io sono assolutamente convinto che nel sarcofago della Grande Piramide lo scopo era di preparare il discepolo a raggiungere il mondo di Osiride. Perciò la vita eterna, e per raggiungere la vita eterna si passa obbligatoriamente dal nostro ricollegamento cellulare con la memoria stellare che abbiamo nel nucleo delle nostre cellule. Perciò adesso torniamo nella Grande Piramide, una parete, voilà. Allora, vedete, questa è la parete, una parete della Grande Piramide. Vi ricordo che siamo all'interno di una struttura che pesa delle miliardi di tonnellate, c'è tutta questa mazza di pietra gigante intorno e sono riusciti a fare 3 stanze nella Grande Piramide. C'è la stanza alta, detta del re, la stanza mediana, detta della regina, e la stanza bassa. Io sono andato già nella stanza della regina, nella stanza bassa non ho mai potuto andare, ma la stanza bassa è sotto la piramide e ci sono 3 corridoi, c'è un corridoio speciale che conduce verso la stanza bassa e si dice che sotto le piramidi c'era una città, un'immensa città nascosta, sotterranea, di quale la stanza bassa potrebbe essere una porta di entrata e perciò viene totalmente proibita al pubblico. Perfezione assoluta di questa struttura all'interno di questa piramide di quale nessuno sa come è stato potuto costruita. Voilà. E all'interno c'è il sarcofago e non c'è mai stato un coperchio nel sarcofago, mai, perché è impossibile far entrare un coperchio di questa taglia nel piccolo sotterraneo che arriva nella sala, è impossibile, perciò è stato impossibile di farlo, di toglierlo, perciò non c'è mai stato un coperchio. Questo è assolutamente evidente. Perciò adesso, con tutte un po' queste spiegazioni, vi invito a tornare in bilocazione a fare un lavoro e arriveremo nel sarcofago, perciò chiudi gli occhi
Espiri profondamente 3 volte. Mandi l'amore alle cellule del tuo corpo. Intensifichi il tuo livello di amore. Ringrazi le tue cellule. Per la loro condivisione. Per il lavoro permanente che ti regalano. Entri in collegamento con la Sfinge e vedi, senti, percepisci, immagini che il corpo della Sfinge è il tuo corpo, perciò hai un corpo di leone, una testa umana e il tuo corpo di leone in collegamento con il segno astrologico del leone e la testa con il segno astrologico dell'Acquario che fa un asse nel cielo e perciò si tratta per te di riunire queste due forze che potremmo chiamare il leone o il mondo animale, la dimensione emozionale nella tua struttura psichica e l'Acquario, l'uomo, la struttura mentale. E si tratta di usare questi due aspetti della tua psiche per passare dall'uomo animale all'uomo angelico, perciò dell'uomo identificato con il suo corpo e la madre terra all'uomo identificato con le stelle che vengono a alimentare le cellule della loro potenza infinita, della potenza infinita, della luce, della fiamma di vita eterna, di quale ogni stella è un strumento, a quale ogni stella fa specchio. Voilà, perciò più amore, più amore, più amore, più luce, più luce, più luce. Il tuo corpo si illumina completamente, convochi le tue cellule in assemblea generale e chiedi a loro di collaborare con te per questo viaggio
verso la memoria egiziana delle stelle, e adesso in bilocazione, perché una parte di te rimane assolutamente, totalmente consapevole nel tuo dove sei seduto, e prendi una parte di te che fai viaggiare fino alla grande piramide, e là vai all'entrata, fai la grande discesa verso le profondità di te stesso, perché è nelle profondità di te stesso che è nascosta la memoria delle stelle in te. E dopo prendi la grande galleria centrale che giustamente ti permette di dirigerti verso la tua coscienza stellare o divina, arrivi nella piccola galleria orizzontale dove ti devi inclinare totalmente in segno di umiltà totale, l'umiltà di mai dimenticare che come le stelle sono i tuoi servitori, tu sei il servitore. Le tue cellule sono i tuoi servitori, tu sei un servitore delle stelle, e arrivi così nella sala alta. Della grande piramide, ti dirigi verso il sarcofago, e se possiamo tornare al sarcofago, perfetto, è illuminato dall'interno, bellissimo, e là, come lo faceva l'alunno (1700 anni prima di Cristo, 3000 anni prima di Cristo), puoi allungarti nel sarcofago sulle spalle, così hai una visione diretta del mondo stellare, e la punta della piramide è più o meno il fascio attraverso il quale puoi comunicare
con queste stelle. Ti ricordo che in tutte le piramidi che hanno ricostituito le proporzioni della grande piramide, lo spazio corrispondente a questa stanza alta della grande piramide permette di conservare tutti gli oggetti, perciò questo è proprio un luogo di immortalità. In questo spazio non esiste più la morte. Perciò è come se in questo sarcofago stai ricevendo un corso di immortalità. E questo corso di immortalità consiste a collegarti non alla tua madre terra, ma alle tue madre stelle che gli egiziani chiamavano Nut. E Nut è l'arco stellare e corrisponde alla visione che possiamo avere delle stelle quando guardiamo il cielo. E adesso ti invito perciò da questo primo punto di bilocazione che il sarcofago della grande piramide, dove sei sdraiato nello stesso tempo che sei seduto nell'appartamento dove sei, passando dalla cima della piramide, collegati con Aldebaran nella costellazione del Toro, la stella più luminosa della costellazione di Toro, e vedi, senti, visualizzi ciò che succede e ti colleghi con l'insieme delle tue cellule. E questo corrisponde a un angolo della piramide. L'angolo che si termina in cima. Dopodiché, nella costellazione del Leo, che corrisponde al secondo angolo della piramide, vai nella costellazione del Leone e raggiunge Regulus, la stella Regulus, e nell'inspiro ogni volta inspiri la luce della fiamma di vita eterna comunicata da queste stelle. Apri, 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 espandi, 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 dilati, dilati, dilati. Torni a casa tua, nel mondo stellare dove regna Osiris, e adesso puoi seguire la terza linea
della piramide, il terzo angolo, e andare collegarti a Antares, nella costellazione del Scorpio, adesso vai nel quarto angolo e ti colleghi con Fomalhaut nella costellazione dell'Acquario. Adesso all'inizio del pesce. E così ti rendi conto che la Sfinge in te, il Leo e l'Acquaria sono legate a Regulus e a Fomalhaut. Tu la Sfinge e questa è la parte apparente della Sfinge, ma la sua parte nascosta ci collega a Aldebaran e Antares. E capisci che la punta della piramide permette di sintetizzare in te la forza di queste 4 costellazioni e così all'interno di te più amore, più amore, più amore, più luce, più luce, più luce, espandi, espandi, espandi. Apri, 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 dilati, dilati, dilati e la tua coscienza adesso alla taglia della grande piramide e la punta della grande piramide, che è la cima della tua testa, riceve l'infusione straordinaria, la potenza, la forza di amore e di vita eterna di queste 4 costellazioni e adesso
ti puoi rendere conto che queste 4 costellazioni, la tua identificazione alla grande piramide, crea questa croce all'interno di un circolo e osservi. Perciò sei la grande piramide, ricevi l'influsso delle 4 stelle, di queste 4 segni zodiacali, e il tuo corpo nel sarcofago riceve delle onde potentissime di mortalità. E queste onde potentissime di mortalità vanno a curare tutti i disordini possibili del tuo corpo fisico, perciò usi questa energia che ti sta arrivando per allineare tutte le cellule del tuo corpo sulla forza guaritrice delle stelle che ordinano nella perfezione del tutto ogni particella del tuo corpo fisico. Più amore, più amore, più amore. Ispiri la luce dorata, la grande luce della fiamma di vita eterna che intensifica il risveglio dell'immortalità, il ricordo dell'immortalità nel tuo corpo fisico e adesso espandi, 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 apri, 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 dilati, dilati, dilati.
E adesso la tua Merkabah, il tuo corpo di luce, raggiunge la taglia delle 3 piramidi tutti i colleghi attraverso questa espansione dell'1 in 3 e del 3 in 1, ti colleghi attraverso le 3 piramidi al cinturone della costellazione di Orione, e ricevi questo influsso perciò sarebbe bello di avere la foto della costellazione di Orione con le piramidi. E il tuo corpo nel sarcofago riceve tutto questo influsso della costellazione, del cinturone di Orione, che va a intensificare sia il ricordo delle tue origini stellari, sia l'influsso di energia nel tuo corpo, della forza di mortalità. Qua, se vuoi, è come se tu bilocchi una parte di te stesso dalla costellazione di Orione fino al tuo corpo fisico nel sarcofago della Grande Piramide. E passi da una bilocazione dal basso verso l'alto a una bilocazione dall'alto verso il basso, e le 2 bilocazioni, una orizzontale, perciò spaziale da dove sei fino alla sala alta della Grande Piramide, l'altra verticale, perciò temporale, dalla costellazione di Orione verso la Terra, si raggiungono
nel sarcofago della Grande Piramide, intensificando così l'immortalizzazione cellulare del tuo corpo, della tua coscienza, che ti permette di entrare nel regno di Osiride, nel mondo dove regna l'immortalità, e che si tratta di fare scendere sulla terra adesso e adesso aggiungiamo il collegamento con la stella Sirio, che corrisponde a Iside, e hai così collegato il tuo corpo fisico con le 4 stelle principali di 4 costellazioni, con le 3 stelle centrali del cinturone di Orione e con Sirio che annuncia il movimento del Nilo, colonna vertebrale della Terra in questa epoca, e che viene a illuminare integralmente tutto il tuo sistema osseo e la tua colonna vertebrale, per intensificare la liberazione della forza di mortalità nel tuo corpo fisico. E tutte queste onde, tutte queste forze, tutte queste potenze di luce infinita, della fiamma di vita eterna, vengono fissate come forza di mortalità dal tuo corpo nel sarcofago della Grande Piramide,
E adesso hai assolutamente la chiave del significato della Sfinge. La Sfinge dice: passi dall'espressione animale alla manifestazione divina del tuo essere, e questo si fa attraverso la comunione con le stelle, con la potenza di Nut, grazie a quale raggiunge la casa di Osiride nel suo regno di mortalità. Con Iside che dalla terra lo accompagna e mantiene questa forza di immortalità attraverso la presenza permanente della stella Sirio, che ci dice: sono la guardiana della luce della fiamma di vita eterna per la terra, e perciò che sono la stella più luminosa che puoi vedere. E perciò tutti questi correnti stellari si uniscono in te. E vengono a costruire il ricordo della tua eternità nel tuo corpo fisico. E là abbiamo tutto ciò che è in basso come ciò che è in alto, le nostre cellule in basso sono il riflesso delle stelle in alto, e unendo l'alto con il basso siamo rivelati al nostro essere vero, quello che ha vinto l'illusione della separazione e della morte. Tutto è uno. Respiri profondamente. Il tempo è arrivato di ringraziare le stelle, la grande piramide, le tre piramidi, la Sfinge, la potenza che ci ha comunicato l'Egitto e tutte le altre civiltà su questo pianeta. E adesso tranquillamente ci alziamo del sarcofago e possiamo
fare il nostro cammino di ritorno fino al nostro corpo fisico e portare l'integralità delle forze sperimentate in questa esperienza fino al nostro corpo fisico, perciò il nostro corpo fisico viene letteralmente immerso dalla potenza di immortalità ricevuta da questa esperienza e abbiamo così la soluzione al mistero della Sfinge, che è letteralmente il guardiano della coscienza divina dell'uomo grazie alla sua capacità di recuperare la forza delle stelle. Espiri profondamente e quando vuoi apri gli occhi perciò abbiamo finito questo viaggio potentissimo. Durante questo ciclo di conferenze avete delle chiavi straordinarie di evoluzione. Tutto, diciamo, la scienza antica, moderna e futura è contenuta qua. Mancano le tecniche per rendere permanente questa espansione di coscienza. Questo viene insegnato nel corso di meditazione Merkava Matrimondia. E comunque vi suggerisco una volta alla settimana di prendere una di queste conferenze, di rifarla e se volete la soluzione alle difficoltà estreme, ciò che stiamo vedendo attualmente sul pianeta è giustamente la ricerca per la componente animale dell'essere umano di prendere il controllo dell'uomo e perciò abbiamo lavorato per questi 2 mesi, grazie agli avvenimenti strani e straordinari nello stesso tempo vissuto su questo pianeta, abbiamo lavorato per creare letteralmente la forza di risveglio della divinità nell'uomo per fare abortire, diciamo, le prove che l'uomo animale fa di prendere il controllo e perciò l'uomo stellare è infinitamente più potente dell'uomo animale. E ognuno di noi, come rappresentante di questo uomo stellare, ha in sé la capacità di letteralmente soffiare su questo pianeta la potenza di trasformazione, il passaggio
dell'uomo animale all'uomo stellare, all'uomo divinizzato, all'uomo, diciamo, espressando se attraverso l'amore infinito la luce che permette la manifestazione della vita eterna nell'individuo e sul pianeta, e questo è il messaggio che la Sfinge da migliaia di anni ci manda, e adesso in questo inizio dell'epoca dell'Acquario è dove si gioca l'essenziale di questa partita preparata, diciamo, da migliaia di anni. Perciò buon lavoro a tutti, si tratta veramente di continuare questo lavoro e di consacrare del tempo, perché è imperativo di fare scendere questa memoria delle stelle qua sulla Terra, e avete qua un magnifico strumento, e ogni conferenza di questi 2 mesi è un strumento per aiutare a questo processo di trasformazione della coscienza umana e della vita sulla Terra. Grazie tanto.